Eder. Mech. Pallister. Trieste, Boschetto di San Giovanni. Un posto che sulla carta dovrebbe essere solo verde, passi di cani, tracce di cinghiali e quella normalissima vita da parco che ti aspetti a gennaio. Invece no. Lì dentro, da 4 anni, c'è un dettaglio che continua a mordere più di qualunque titolo. Non il sangue, non l'arma, non la firma del colpevole, ma l'assenza. L'assenza di ciò che in natura accade sempre. Liliana Resinovic scompare la mattina del 14 dicembre 2021. Viene ritrovata nel pomeriggio del 5 gennaio 2022 nel boschetto dell'ex ospedale psichiatrico di San Giovanni, avvolta in sacchi di plastica. Da quel momento la vicenda diventa una partita a scacchi giocata con pezzi di materiali diversi, testimonianze, ricostruzioni, perizie, ipotesi che si inseguono e si smentiscono. E oggi, a distanza di anni, il punto non è solo cosa sia successo, ma anche cosa sia stato fatto, cosa non sia stato fatto e perché, ogni volta che spunta un elemento tecnico, invece di chiudere una porta, sembra aprire un corridoio. In questo scenario entra un personaggio che di mestiere non fa il criminologo e non fa l'investigatore televisivo. Fa lo zoologo. Nicola Bressi, curatore del Museo Civico di Storia Naturale di Trieste, firma una consulenza richiesta dalla famiglia, in particolare dal fratello di Liliana, Sergio. Il suo lavoro non è chi l'ha uccisa, ma che cosa vive lì e che cosa avrebbe dovuto succedere lì. Sembra una domanda secondaria, finché non capisci che in certi casi l'ambiente è un testimone molto più affidabile delle chiacchiere. Bressi mette in fila gli abitanti del parco, quelli che non chiedono permesso e non aspettano comunicati stampa. Formiche cosiddette carnivore, cinghiali, volpi, cani e gatti randagi che lasciano tracce ovunque, topi e ratti, corvidi, poiane. E aggiunge una cosa banale e spietata. D'inverno, con temperature più basse, gli animali hanno più fame. Non è una metafora, è biologia. A quel punto arriva la frase che pesa come un mattone, perché non è un'opinione estetica, è una valutazione di probabilità legata a un luogo preciso. Per Bressi è altamente improbabile che un corpo sia rimasto lì per 3 settimane senza che nessun animale abbia morso, spostato, curiosato, annusato, fatto quello che fa un animale quando incontra qualcosa che per lui è carne e odore. Lui quel posto dice di conoscerlo bene. Ci è cresciuto vicino, da bambino ci giocava. E sottolinea un dettaglio che, nella sua logica, rende ancora meno credibile una permanenza lunga. Quel punto sarebbe lungo una pista battuta anche dai cinghiali e frequentata da altri animali. Qui entra in scena il tema delle formiche, che in questa storia diventano quasi una clessidra. Sul corpo vengono trovate formiche, ma non ci sono lesioni attribuibili alla loro attività. Per Bressi questo significa una cosa sola: gli insetti sarebbero arrivati da poco. Non avrebbero avuto il tempo di fare quello che ci si aspetta se davvero avessero avuto a disposizione un corpo per giorni e giorni. E non è solo teoria. Nello stesso racconto, Bressi cita un esperimento fatto da colleghi a Trieste, destinato a essere pubblicato su rivista scientifica. Non è un esperimento sul caso, e questo va detto chiaramente, ma serve a fissare un punto sulle abitudini di questi insetti. Il test è semplice e per questo è micidiale. Carne di maiale apparecchiata in un giardino e in un paio di giorni le formiche dimostrano di gradirla parecchio. Traduzione: se la risorsa c'è, loro arrivano, si organizzano, lavorano. Se sul corpo ci sono formiche ma non ci sono segni compatibili con un'attività prolungata, allora il tempo diventa la domanda principale. A questo si aggancia un altro elemento che nel caso Resinovic torna come una sirena. Il corpo, secondo quanto ripetuto in più sedi, non avrebbe avuto odore marcato e non mostrerebbe i segni di putrefazione che ti aspetti dopo 22 giorni in un bosco, anche se stai dentro sacchi di plastica. Bressi osserva che le temperature non sarebbero state tali da congelare naturalmente la scena, perché sarebbero rimaste sopra lo 0 di diversi gradi. Quindi, se non è il gelo a spiegarti quella conservazione, devi cercare altrove. Ed ecco la frizione, quella che fa scintille tra perizie e interpretazioni. Da una parte c'è l'impostazione iniziale che aveva portato a ipotizzare una morte avvenuta poco prima del ritrovamento e un suicidio come scenario. Dall'altra, la seconda consulenza medico-legale attribuita al team guidato da Cristina Cattaneo colloca la morte al 14 dicembre e considera la pista omicidiaria come centrale, escludendo anche l'ipotesi del congelamento in senso da freezer. In mezzo c'è la domanda sul dove.
e sul quando il corpo sia arrivato lì. Bressi, ragionando da zoologo, spinge verso l'idea che sia logico pensare a un posizionamento successivo, perché la natura attorno non sarebbe stata così gentile da restare ferma per settimane. Nel suo ragionamento anche la componente umana viene richiamata, non come moralismo ma come coerenza della scena. L'idea che una persona minuta, descritta come elegante e discreta, vada a togliersi la vita in quel punto, attraversando rovi e reti, con vestiti che risultano puliti e intonsi, gli sembra stonare. Non è prova, non è sentenza, ma è un modo per dire che la scena, così com'è, non racconta spontaneamente quella storia. E nel frattempo, mentre gli atti procedono e le valutazioni tecniche si stratificano, il caso continua a vivere anche fuori dalle aule, nel teatro più caotico che esista, i commenti online. C'è chi dice che questa vicenda sembra scritta per una serie, con flashback e ritmo convulso, e chi invece, nella stessa riga, spara sulla sciatteria delle indagini. Subito sotto, la discussione si degrada in accuse personali, frecciate, sospetti su indagini private, denunce e retroscena. È il segnale di una cosa. Quando manca una verità condivisa, la gente si costruisce un colpevole anche solo per sedare l'ansia. E a rimetterci è sempre la stessa cosa, la lucidità. Oggi però l'attualità giudiziaria non è ferma. Sebastiano Visintin, marito di Liliana, risulta indagato per omicidio. E questo cambia il peso specifico di ogni nuova tessera, perché non stai più parlando di un giallo astratto, ma di una traiettoria investigativa che ha scelto un perimetro e lo sta battendo. E parallelamente continuano anche gli approfondimenti tecnici sulle anomalie di conservazione del corpo, con iniziative di verifica sperimentale che mirano a testare ipotesi discusse, proprio perché alcuni aspetti non tornano in modo pulito. Quindi qual è il succo, quello che resta in mano al pubblico quando spegni lo schermo e rimani con la domanda addosso? Resta che il boschetto non è un fondale neutro, è un elemento della prova. Se la fauna descritta è davvero quella, e se il comportamento di quella fauna è davvero quello, allora l'idea di un corpo rimasto indisturbato per settimane diventa difficile da sostenere senza una spiegazione forte. Tecnica, verificabile. Le formiche, i cinghiali, i corvidi, la volpe non sono folklore, sono orologi biologici. E quando l'orologio biologico non segna il tempo che ti aspetti, o il tempo non è quello, o la scena non è quella, o c'è qualcosa che ha schermato tutto in modo che va dimostrato. E in un caso come questo, ogni troppo pulito, ogni troppo intatto, ogni troppo poco odoroso, non è un dettaglio poetico, è un problema investigativo. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.